Nuovo video, bentornati nei nostri Red Studios, o meglio nella nostra officina, perché oggi siamo qui per parlare di una cosa molto interessante, ma facciamo che lasciamo partire due immagini e poi entriamo nel vivo del discorso. Ready to race, pronto gara? Vi dice niente? Beh, che il DNA di K sia tanto arancione quanto corsaiolo non è certo un mistero. La storia delle carote di Matti Goffen è da sempre legata a doppio filo con la terra, lo sappiamo, ma i risultati in MotoGP degli ultimi anni e la continua evoluzione della famiglia Duke, senza contare la leggendaria RC8, sono la prova che agli austriaci piace sempre di più anche l'asfalto. Del resto, le KTM hanno imparato a stupire anche quando si parla di road bike. Infatti, ricordiamo tutti la RC8 di 15 anni fa, un progetto estremo che ha lasciato il segno e la cui eredità non è più stata raccolta, se non dall'RC8C, che però era un modello pensato esclusivamente per la pista e realizzato in edizione limitata. Quanto l'avete sognata quella super sportiva con il cuore di una Duke e la carena simile a quella di una MotoGP? La RC8C sembra la copia, meno estrema, delle KTM del team Tech3 prima che passasse a gas. Beh, da oggi quei sogni potrebbero diventare realtà. Oggi è arrivato il momento per KTM di raccogliere e consegnare a chiunque ne abbia la possibilità la pesantissima eredità, rivisitata in chiave moderna, della prima Superbike di Matti Goffen. Come? Beh, se ve lo stesse chiedendo, passa tutto da un semplice nome, 990 RCR. Per ora possiamo solo fare affidamento su quello che mostra il prototipo della nuova RCR, visto che la versione definitiva vedrà l'asfalto a inizio 2025. Per chi avesse fretta, questa potrebbe essere una buona motivazione per farsi un giro a EICMA, dove quasi sicuramente verrà mostrata la versione definitiva. Va detto che a Matti Goffen difficilmente sbagliano un colpo e quindi hanno aspettato il momento giusto per compiere un passo così importante, se vogliamo. La nuova sportiva con le carene, che sarà la punta di diamante della gamma RC, nasce con un pedigree di assoluto rispetto e sarà una supersportiva stradale plasmata dalle esperienze maturate in MotoGP. Questo è quello che ci dicono e lo si percepisce anche al primo sguardo, dalla presenza delle appendici aerodinamiche studiate in galleria del vento per assicurare maggiore stabilità in frenata e in curva e dai profili delle sovrastrutture che richiamano molto da vicino quelli delle moto da gara. Il cuore della 990 RCR è il bicilindrico LC8C Euro 5+, da 128 cavalli, 5 in più della 990 Duke e 103 Nm di coppia a 10.500 giri. Il telaio, ovviamente a traliccio in acciaio, è stato progettato ad hoc con lo scopo di garantire un elevatissimo livello di rigidità, abbinato a reattività, stabilità e agilità anche alle velocità più basse, grazie all'angolo di sterzo di 25 gradi con un offset abbastanza accentuato. Il telaietto posteriore è in alluminio presso fuso e dovrebbe favorire la guidabilità, mentre le sospensioni VP Apex con forcella a cartuccia aperta sono completamente regolabili, anche se su questo credo che non ci dovessero essere dubbi. Lo studio dell'ergonomia è stato un punto fondamentale nello sviluppo della nuova 990 RCR. Lo testimonia la lunga sperimentazione che ha permesso di ottimizzare ben 6 punti di contatto sul serbatoio per una connessione moto-pilota, potremmo dire totale. Il risultato è un appoggio in carena ideale per garantire sì le migliori performance, ma anche il giusto supporto per ginocchia e braccia, così da evitare un'eccessiva pressione sui polsi nell'utilizzo stradale, cosa abbastanza comune per le supersportive. Ah, e non mancano poi le pedane regolabili. A completare il tutto infine ci pensano le ruote presso fuse in lega leggera. Sulle gomme non sappiamo ancora quali saranno perché sul prototipo ci sono le Diablo in mescola SC1, ma a questa scelta c'è una spiegazione perché il prototipo della KTM 990 RCR parteciperà come wildcard ad alcune gare europee Supersport e se ci fossero ancora dei dubbi sullo scopo per il quale è stata pensata questa moto, sappiate che entro la fine del primo semestre 2025 sarà presentata la 990 RCR Track, ancora più estrema e realizzata esclusivamente per la pista. Questo è tutto quello che sappiamo per ora e dovremo aspettare ancora qualche mese per scoprire maggiori dettagli sulla prossima supersportiva marchiata KTM. Però facciamo un attimo il punto. Allora, io devo dire, quando è uscita la RC8C io, come tanti altri, ci siamo rimasti un po' male perché si parla di una moto che ha un costo importante, è vero, quindi probabilmente su questa RCR ci si potrà aspettare qualcosa in meno in termini di raffinatezza della componentistica per avere un prezzo un po' più abbordabile, però magari KTM prenderà un'altra strada e deciderà di andare su quella dell'esclusività.
Però c'è da dire che quando hanno presentato quella moto lì io sono rimasto abbastanza a bocca aperta, perché si tratta a tutti gli effetti di una MotoGP in miniatura, non tanto quanto dimensioni, ma come tutto quello che è il know-how, nel senso si vede che c'è stata una grande trasposizione dal mondo delle corse a quello appunto sulla RC8C, che comunque rimane una moto da corsa perché è in serie limitata, una moto omologata solo per la pista. Le appendici aerodinamiche possono piacere o meno, però il fatto che siano così simili a quelle della MotoGP, beh, la dice lunga sullo sviluppo che è stato fatto su quella moto, e anche le immagini con cui sono soliti presentare i loro modelli non lasciano tanti dubbi. Questa, la 990, arriva in versione omologata, stradale, questo anche un po' a rimarcare quanto è vero, da un lato le super sportive hanno perso un po' di appeal o comunque di senso, mettetela come volete, hanno perso qualcosa nel corso degli anni rispetto a magari 20 anni fa, però vuol dire che il segmento è ancora vivo. Questa moto ne è la conferma, lo scrive proprio in maiuscolo e lo sottolinea pure. È molto interessante perché, come dicevo, potranno piacere o no le appendici aerodinamiche, ma è una copia sputata, per quanto possibile, della MotoGP. E a quanti piacerebbe avere una MotoGP in casa? E quanti invece non possono averla? Tra l'altro le MotoGP omologate sono veramente poche e impossibili da avere. Questa vi permette di averlo almeno per quello che riguarda l'estetica, e poi magari mettendoci insieme anche un'ergonomia, un tipo di guida che permette di usare la moto anche su strada, e questa secondo me è una cosa molto importante, perché è vero, piace a tutti avere la moto super figa, la moto da gara, però poi se ci vai in giro su strada ci sono una serie di svantaggi infiniti che ti fanno quasi passare la voglia di guidarla. In questo caso, beh, noi ci aspettiamo sicuramente una moto molto race oriented. Tra l'altro va detto che la prima apparizione in pubblico di questa moto sarà appunto in gara, quindi ci credono tanto da quel punto di vista, però è omologata, conosciamo tutti il motore, sappiamo che l'LC8C è un buon motorino, è vero, il motore, il V2 della RC8 è pura poesia, come tutta quella serie proprio dell'LC8, però va detto che l'LC8C sono riusciti a fare un miracolo per quanto riguarda il pacchetto generale tra erogazione, prestazioni, sfruttabilità, perché questo è molto importante soprattutto per una moto che va usata su strada, calore trasmesso, insomma mi aspetto una moto godibile a 360 gradi con cui magari poterci andare anche molto forte in pista. Sul prezzo, l'ho detto, è difficile sbilanciarsi adesso. Da un lato potrebbe arrivare una moto che avrà una cifra d'acquisto importante, ma che dia indietro anche una componentistica, un'elettronica a livello anche di ciclistica e quant'altro, direi degna di nota. Dall'altro invece potrebbe arrivare una moto un po' più normale, direi, un po' più accessibile anche come prezzo, che possa avvicinarsi, distaccarsi di poco verso l'alto da quello della 990 Duke. Staremo a vedere, anche perché quella di adesso è un prototipo, vedremo la versione definitiva nei prossimi mesi come si evolverà la cosa. Una cosa è certa, io non vedo l'ora di vederla quella definitiva. Già questa, anche se non sono un grande amante, un grande fan, estimatore, ecco, delle super sportive, guardo questa e mi piace molto, mi intriga molto, quindi fateci sapere anche voi qui sotto nei commenti che cosa ne pensate, se avesse un prezzo accessibile valutereste l'acquisto, e anche facciamo un po' di discussione sulla scelta di KTM, che non presentava una sportiva stradale da tantissimi anni, dall'ultima RC8, quindi intorno al 2013, ed è arrivata adesso, che quando in tanti smettono di farle le sportive medie, vogliamo chiamarle così, quelle che possono essere paragonate a una 600 4 cilindri o qualcosa di poco in più, si aggiunge alla lista delle poche che sono rimaste proprio in questo momento, quindi una scelta abbastanza interessante, vedremo come si evolverà e vedremo soprattutto il mercato come risponderà, però fateci sapere la vostra qui sotto e noi ci vediamo al prossimo video.